... bravo oooh un vero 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 c'è un vero l'arico E' un' Gara? E' un' Gara? E' un' Gara? E' un' Gara? Ok, io voglio! Io non ho faccio! Io non ho faccio! Ammucho il servettino, non ho faccio! Perchè, Sir! Servettino? C'è un' Gara? C'è un' Gara? C'è un' Gara? C'è un' Gara? No, non ho faccio! Faccio! De, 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 de! Tis pazari! Tis pazari! Tis pazari! Alfred, vidd le a súlypontot! Jó! Nagyon szép! Csak vigyázz most! Jó! Kerül mögé, azaz, tedd be, tedd be a lábat! Gyerünk! Ci! Gli. Gli. Azz'az. Gli. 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 Sperò che. Matti. c'è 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 Alprége! Alprége! A terza fa come nel! Fennapkino, e ilання di più da. Ma che se vele? Alprége! Ma che se vele, il tempo è più di più. Alprége! Poi è più di più di. Poi è più di più di più di più di più di più di più. Alprége! Ma che è più di più di più di più di più di più di più! No, no, no. Non c'è il fondo, non c'è il fondo. Fogd meg a l'ába! Menyem, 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 folytas, menyem! Leggnozz a Seiko, menyem, menyem vissza, menyem vissza! Ne, mergnozz a Seiko! Gyerünk, Dovi! No, mi kiasz? Meg lesz az! Jó vagy, gyerünk, kapd el a l'ába, azaz! Jó, mette! Jó volt! Jó! Teh, amikor már leggold a Seiko, és akkor van is itt, az már mindegy, azt végig kell hagyni, hogy vissza a Seiko, nem valami, hogy belősik volna a tencel. Jó? Jó, pont felső végén, úgy fölösszak, terveték felső. Köszönöm! Köszönöm!